Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Filippo Mosca torna in Italia dopo 1 anno e 9 mesi di dura detenzione in Romania per traffico di droga. Il trentenne di Caltanissetta è stato trasferito nel carcere di Viterbo. Catania sequestrata, l'area interessata dall'esplosione causata dalla fuga di gas nella zona di Via Galermo, le cui origini restano ancora da accertare. Nelle prossime ore questa zona sarà ripristinata e ritornerà la fornitura all'ospedale policlinico. I boss scarcerati volevano riorganizzare gli affari di Cosa Nostra a Palermo, 19 gli arresti, tra loro anche il capo mafia 82enne Franco Bonura. Non solo, il gruppo Pelligra, una holding americana specializzata nella progettazione e sviluppo di batterie di nuova generazione, pronta a sbarcare nel polo industriale di Termini Imerese. La sanità siciliana è in terapia intensiva. Non usa mezzi termini il nuovo assessore regionale Daniela Faraoni in commissione all'Arts. Intanto si è dimesso Roberto Colletti, manager degli ospedali Villa Sofia e Cervello di Palermo. Giornata di temporale in tutta la Sicilia, a Palermo allagamenti nella zona di Mondello, nelle prossime ore un lieve miglioramento, ma nel weekend tornerà il maltempo. Calcio, Vincenzo Torrente è il nuovo allenatore del Trapani. I Granata soffiano l'attaccante ongaro al Catania, in rossazzurro arriva il centrocampista Frisenna, Magnani, primo acquisto del Palermo, in arrivo anche Candela. Ancora buonasera, dunque finisce l'odissea in Romania per il giovane di Caltanissetta Filippo Mosca, che è rientrato in Italia, è stato trasferito nel carcere di Viterbo, era detenuto appunto in Romania dal 2023, ma la famiglia si è sempre battuta per riportarlo a casa. Il servizio di Rita Cinardi. È atterrato oggi in Italia dopo essere stato estradato dalla Romania il nisseno Filippo Mosca. Il giovane era detenuto nel carcere di Bucarest per importazione di sostanze stupefacenti. Si è conclusa positivamente dunque la battaglia legale portata avanti dalla famiglia di Filippo, che aveva denunciato le condizioni carcerarie definite disumane in cui il giovane era stato costretto a vivere, soprattutto nella prima fase della detenzione, quando era stato rinchiuso nel carcere di Costanza. Piango da questa mattina, da quando ho ricevuto la chiamata dalla guardia, ed è un pianto liberatorio perché ci lasciamo alle spalle quasi ormai 2 anni di sofferenza, di abusi, di ingiustizie. Quindi sollevati che sia finalmente in Italia, certa che Viterbo sappia essere l'ambiente umano che invece non è stato così, non è stato in Romania. Soprattutto al carcere di Portalba. Da qui possiamo cominciare, continuare la nostra lotta, da qui denuncerò tutto quello che è successo, ed è veramente tanto. Filippo Mosca e Luca Cammalleri furono arrestati dopo che una ragazza che era in loro compagnia si era fatta recapitare un pacco nell'albergo dove stavano trascorrendo le vacanze, all'interno del quale la polizia aveva trovato 150 grammi di droga. Nonostante la terza imputata si fosse assunta la piena responsabilità del possesso dello stupefacente, i 2 nisseni sono stati condannati. Adesso però potranno continuare a scontare la pena in Italia. L'ex assessore regionale alla famiglia Paolo Culianni è stato condannato a 5 anni e 4 mesi di carcere per violenza sessuale su una minore. Culianni, medico e psicoterapeuta, era accusato da una giovanissima paziente di aver abusato di lei durante le sedute di psicoterapia. A Catania adesso la procura ha sequestrato l'area interessata dall'esplosione causata dalla fuga di gas nella zona di Via Galermo, le cui origini restano ancora da accertare. Verifiche e sopralluoghi tecnici si intensificano, intanto per gli sfollati si prospetta una soluzione all'emergenza abitativa. Ce ne parla Tonino De Mana. Siamo vivi per miracolo grazie a Sant'Agata, perché ci ha fatto il miracolo. Mia figlia ancora che ha 2 anni è terrorizzata, sente il rumore e fa così. Palazzine squarciate, tegole e vetri scaraventati per decine di metri. È rimasto poco o nulla delle abitazioni di Trappeto Nord saltate in aria a causa di un'esplosione provocata da una fuga di gas, le cui origini sono ancora da accertare. La Procura di Catania ha posto sotto sequestro l'area interessata dallo scoppio per garantire che lo stato dei luoghi rimanga invariato e consentire così lo svolgimento delle attività
attività necessarie a chiarire le cause dell'accaduto. Il provvedimento è stato eseguito dai carabinieri della compagnia Fontana Rossa in collaborazione con i vigili del fuoco nell'ambito dell'inchiesta avanzata dalla procura per disastro colposo. Mattinata di controlli e sopralluoghi nella zona rossa, presenti anche consulenti tecnici e personale specializzato. Si scava e si interviene anche in altre zone, come dimostrano queste immagini girate ad 1 chilometro circa dal luogo dell'esplosione. E prosegue il calvario degli sfollati che a gruppi riescono a prendere qualcosa dalle abitazioni sotto sequestro. Frammenti di normalità, così anche il recupero di un triciclo serve per far salire il morale e regalare gioia ad un bambino. Nel frattempo si lavora per trovare un alloggio alle famiglie rimaste senza casa. Alcune potrebbero trovare ospitalità in un vicino istituto religioso. In questa zona di qua della Sebastiano Catania. È un'ipotesi che vi soddisfa? Sì, certo. Sindaco, speriamo che le sue promesse vengano mantenute. Intanto restano senza gas migliaia di persone. Per loro l'attesa diventa sempre più snervante. E oggi pomeriggio, durante la trasmissione Sicilia 24 Focus in onda su Telecolor, il sindaco di Catania, Enrico Trantino, ha annunciato novità sul ripristino della fornitura del gas nelle aree interessate dall'esplosione. Sentiamo. Domani attiveranno di nuovo la rete per quanto riguarda Policlinico, Cittadella e credo aree circostanti. Domani? Sì, sul resto del territorio i tempi saranno inevitabilmente più lunghi, anche perché io la prima volta parlai di 5-7 giorni sulla base di quel che mi aveva detto l'azienda. Purtroppo è sorta una sorta di comprensibile psicosi, quindi tutti quanti avvertono odore di gas e l'azienda deve immediatamente andare dove viene chiesta la loro presenza per verificare se vi sia qualche fuga. A Catania la procura ha aperto un'inchiesta sul rogo scoppiato ieri pomeriggio in una struttura riabilitativa in via Nuovo Lucello, dove è morta una donna di 56 anni. Questa mattina a via Vai di parenti, ma nessuna dichiarazione della comunità terapeutica. Il servizio è di Simona Mazzone. No, non siamo autorizzati a rilasciare dichiarazioni. Bocche cucite nella comunità terapeutica e riabilitativa Villa Verde di via Nuova Lucello a Catania, struttura privata convenzionata dove ieri sera è scoppiato un rogo in una delle stanze che non ha lasciato scampo a una donna di 56 anni, Giovanna Ferrata, originaria di Acireale, unica vittima di questa tragedia che avrebbe potuto essere più ampia visto che gli ospiti qui sono una quarantina. Qui non vogliono parlare, non sono autorizzati, mentre si fanno avanti diverse ipotesi sulle modalità dell'episodio. La donna, ospite del centro riabilitativo solo da qualche giorno, potrebbe aver acceso una sigaretta prima di essere avvolta dalle fiamme. Non è da escludere, oltre al probabile incidente, che sia stata lei stessa ad appiccare l'incendio in un momento di sconforto o che si tratti di un incidente e che la 56enne abbia avuto un malore che le ha impedito di fuggire. Bisogna anche verificare la irresponsabilità della struttura stessa e capire se la paziente fosse in possesso di accendini o fiammiferi. Qui intanto gli ospiti sono tornati in comunità, c'è un via vai di auto e dei parenti. Questa coppia è stata a trovare un familiare. Mio cognato è ricoverato, sì. Cosa le ha raccontato? No, non l'ho fatto parlare perché è stato operato ieri e quindi è scosso. È stato lo stesso parente ad avvertirli dell'accaduto, dicono, mentre da parte della struttura nemmeno una telefonata. Ieri vi hanno informato di questo fatto, siete accorsi? Non sapevamo niente, abbiamo saputo stamattina. Perché appena mio cognato l'abbiamo portato a controllo, ci ha detto, ci ha comunicato questo. Intanto proseguono le indagini dei carabinieri e la procura ha aperto un'inchiesta. Il medico legale procede con l'autopsia sul corpo della donna per stabilire le cause della morte, se sia stata bruciata dalle fiamme o se a ucciderla sia stato il fumo inalato. Adesso nel gelese Niscemi si ferma per la tragica scomparsa di Aurora, la bambina di 9 anni morta in un incidente stradale mentre in auto andava a scuola con la madre e i 2 fratellini. La comunità è sconvolta, il sindaco ha proclamato il lutto cittadino nei giorni del funerale. GR Italia. Un silenzio irreale avvolge oggi Niscemi. Il sorriso della piccola Aurora Pitino ieri si è spento per sempre in un tragico incidente stradale che ha lasciato la comunità sotto shock. 9 anni appena, un giorno di scuola come tanti, poi lo schianto fatale sulla strada provinciale 11. Alla guida la madre che ha perso il controllo dell'auto, probabilmente a causa dell'asfalto reso viscido dall'umidità. Aurora era seduta accanto a lei, i 2 fratellini, sul sedile posteriore. La piccola non ce l'ha fatta, la madre invece è stata trasferita ieri pomeriggio d'urgenza a Palermo per un delicato intervento alla colonna
colonna vertebrale, mentre i 2 fratellini feriti alla testa sono fortunatamente fuori pericolo. A Niscemi intanto è il tempo del dolore. Il sindaco Massimiliano Conti ha proclamato il lutto cittadino nel giorno dei funerali, invitando tutti a unirsi nel cordoglio e nella vicinanza alla famiglia Pitino. Dichiareremo il lutto cittadino il giorno della celebrazione dell'esequie della piccola Aurora. Staremo vicino alla famiglia nei modi che ci saranno consentiti, come ha avuto modo di esprimere ai familiari. Dobbiamo tutti noi esprimere col silenzio, con la vicinanza, con il nostro amore, quello che più hanno di bisogno i familiari in questo momento. Intanto si riaccende il dibattito sulla sicurezza dell'SP11, già teatro di altre tragedie come quella della notte di Natale del 2021, in cui persero la vita 4 giovani. Oggi però è il tempo del silenzio, della preghiera e del dolore condiviso, perché quando a spezzarsi è la vita di una bambina, tutta la comunità si sente madre, padre e fratello, e il cuore di Niscemi oggi batte solo per Aurora. Adesso ci spostiamo a Palermo. I boss scarcerati erano tornati a guidare Cosa Nostra, le antiche famiglie avevano stretto accordi fra di loro, mettendo da parte i vecchi rancori e le guerre fra cosche, insomma, e le guerre di potere che erano passate in mano ai più giovani. Oggi il Blitz, arrestate 19 persone, tra queste anche un boss 82enne, servizio di Manlio Viola. Addio ai vecchi rancori e stop a tutte le guerre di mafia fra le famiglie storiche di Cosa Nostra. I vecchi boss, tornati in libertà per fine pena o per scadenza dei termini di custodia cautelare, avevano deciso di riprendersi il comando, mettere da parte le nuove generazioni inutilmente violente e troppo avide e incompetenti. Per farlo avevano avviato un percorso di pianificazione allo scopo di ricreare un sodalizio che fosse una sorta di nuova cupola di Cosa Nostra. Così Girolamo Busceni, in capo della famiglia di Passo di Rigano, si incontrava in modo riservato in una villa con Franco Bonura, boss della famiglia di Uditore, tornato in libertà il 13 novembre del 2020. Il primo incontro riservatissimo era stato organizzato un anno dopo la scarcerazione, il 13 ottobre del 21. L'autista di Bonura, il fidatissimo Michele Spataro, era andato a prenderlo in via Ausonia per portarlo in via Petrollà, a Passo di Rigano, per incontrare Agostino Buscemi, detto Mummino. Incontri ripetuti il 23 marzo e il 31 marzo dell'anno dopo, e ancora il 7 e il 19 dicembre. E ad ogni incontro si univa un nuovo capofamiglia per ricostruire pian piano il vertice. A portare i messaggi e organizzare gli incontri era un salumiere di un noto supermercato palermitano. Si tratta di Giuseppe Costa, 61 anni. Lui lavorava nel supermercato di Via Ruggero VII in pieno centro e ai mafiosi che faceva incontrare è legato da vincoli familiari. Lo scrive la GIP Antonella Consiglio nell'ordinanza di custodia cautelare. Ora Costa si trova nel carcere del Pagliarelli ed anche la ricostruzione del Gota sembra essere stata interrotta dai 17 arresti di oggi, ai quali si aggiungono i 2 provvedimenti di arresti domiciliari. Una mafia invisibile che ha occupato l'economia e la politica regionale. Parla di un pericolo per la democrazia il giornalista e scrittore Lirio Abbate nel suo ultimo libro. Sentiamo l'intervista. La nuova mafia di Messina Denaro ci dimostra è una mafia che va al di sopra, che ha occupato, non soltanto più inquinato, ha occupato l'economia legale, ma ha inquinato anche la politica regionale e comunale. Ecco, quando arrivi lì è che è una cosa più invisibile rispetto a chi si mostra a chiedere l'estorsione, quella lotta lì alla mafia si fa molto più complicata. Il punto sulla lotta alla criminalità organizzata di Lirio Abbate, giornalista e scrittore esperto di cose di mafia, che ha dedicato l'ultimo libro ai diari del boss Messina Denaro. Ospite di Buongiorno Sicilia, si dice convinto che nonostante gli arresti, gli affari della mafia godano di ottima salute. È una economia legale occupata da soldi sporchi e quindi in mano soltanto ad alcuni che la devono riciclare, o la politica che è in mano ad alcuni mafiosi, e questo è un problema per la democrazia, per il vivere comune. 3 segreti che Messina Denaro si è portato nella tomba, anche quelli sul suo patrimonio. Ci sono tanti aspetti sia personali che familiari, ma c'è anche la traccia di come trovare il tesoro di Messina Denaro. Adesso torniamo a Catania, posti contingentati in cattedrale come negli anni precedenti e grande attenzione alla sicurezza. Si avvicina la festa di Sant'Agata e allora ci racconta tutto Lorena Dolci.
La terza festa religiosa al mondo per partecipazione, un popolo di devoti che per giorni ai primi di febbraio si riversa per le strade di Catania in omaggio alla sua patrona Sant'Agata, una festa che richiede una particolare attenzione alla sicurezza. Ieri è stato definito il piano di gestione delle emergenze ed evacuazione, a partire dalla capienza della cattedrale. In particolare i numeri per l'accessibilità alla chiesa sono rimasti invariati, quindi abbiamo 3.000 persone che potranno entrare per la messa dell'Aurora e 2.500 persone per gli altri eventi. Il piano e le regole stabilite si aggiungono all'istituzione delle zone rosse volute dal prefetto di Catania per evitare che nei luoghi clou delle processioni si verifichino episodi di violenza o molestie. Insieme al divieto di accensione dei ceri, ogni anno solo in parte rispettato, e all'invito a vivere gli aspetti più religiosi della festa, sono gli strumenti, ricorda il parroco della cattedrale, per gioire tutti dello stare insieme. Vi auguro a tutti una buona festa che, vissuta all'insegna della sicurezza, ci permetta di guardare a Sant'Agata con speranza e fiducia grande. Il comitato scientifico ha riaffermato la fattibilità tecnica del ponte sullo Stretto di Messina alla luce di alcune osservazioni sul progetto definitivo emerse di recente, riaffermando all'unanimità il parere favorevole rilasciato a gennaio 2024. Il comitato tecnico scientifico ha inoltre ribadito che le 68 osservazioni, che in parte riprendono quelle del precedente comitato scientifico, non sono in contraddizione con il parere favorevole, ma riguardano aspetti da approfondire in sede di progettazione esecutiva e non vanificano la fattibilità tecnica dell'opera. Buone notizie, adesso parliamo di lavoro, parliamo di industria. Per l'area industriale di Termini Imerese in arrivo il primo bando da 15 milioni di euro dell'accordo di programma quadro, dei complessivi 105 milioni per il rilancio del territorio. A metà febbraio tornerà in Sicilia il ministro dell'industria e del Made in Italy Adolfo Urso per valutare l'avanzamento del piano Pelligra per lo stabilimento Bluetech, ma intanto c'è una nuova holding che potrebbe stabilirsi proprio nel territorio palermitano. Sentiamo. Inizia la pioggia di milioni nell'area industriale di Termini Imerese nel Palermitano, da un ventennio ormai ridotta quasi a un deserto, una sorta di sito di archeologia produttiva siciliana. Dopo l'affidamento alla Pelligra Holding dello stabilimento Bluetech ex Fiat, a metà febbraio torna il ministro del Made in Italy Adolfo Urso per vedere gli avanzamenti del piano di rilancio. 183 lavoratori del bacino ex Fiat viaggiano verso l'isopensione grazie ai fondi regionali, mentre oggi l'assessore alle attività produttive Edi Tamaio ha confermato agli industriali siciliani l'imminente lancio del primo dei bandi previsti dall'accordo di programma quadro per Termini Imerese. Il bando da 15 milioni apre la strada all'uso di tutti i 105 milioni dell'accordo. Intanto 350 operai vengono riqualificati per l'impiego nel circuito produttivo della Pelligra e la holding, nuova titolare dello stabilimento, stringe accordi per ristrutturazione e ammodernamento. Fra i partner la catanese Nicolosi Trasporti per la logistica e la ragusana CAEC, ovvero il consorzio artigiano edile costruttori che ha sede a Comiso ed è specializzato in ristrutturazione e costruzione di infrastrutture. Infine a Termini Imerese potrebbe sbarcare anche la statunitense Raynes Energy Inc., azienda specializzata nella progettazione e sviluppo di batterie di nuova generazione, che qui metterebbe in piedi un impianto di deposito e stoccaggio di energie rinnovabili con un investimento vicino ai 100 milioni di euro. Nuova tegola sulla sanità siciliana, si dimette Roberto Colletti, manager degli ospedali Villa Sofia e Cervello di Palermo. Intanto il neoassessore Daniela Faraoni, parlando con i dirigenti generali, usa una metafora pesantissima. Il sistema sanitario in Sicilia è in terapia intensiva. Eva Spampinato. Nella lettera inviata al presidente della regione Renato Schifani indica come motivazioni della scelta questioni personali, ma i veri motivi che hanno portato alle dimissioni Roberto Colletti, direttore generale dell'azienda ospedaliera Villa Sofia Cervello di Palermo, sarebbero da ricercarsi nella bufera in corso sulla sanità siciliana. Circa 3 settimane fa si era dimesso il direttore sanitario della stessa azienda, Harold Gabriele Rizzo, e i casi di mala sanità che hanno interessato la loro azienda ospedaliera hanno fatto da detonatore.
Il presidente Schifani, ricevute le dimissioni, ha ringraziato Colletti per il lavoro svolto in questi anni nel settore sanitario. Una nuova tegola dunque su un sistema sanitario siciliano in terapia intensiva, metafora utilizzata dal neo-assessore regionale alla sanità Daniela Faraoni parlando con i dirigenti generali. Questa mattina davanti alla Commissione Salute all'Ars la Faraoni ha reso le sue dichiarazioni programmatiche. Ho detto ai miei direttori generali che siamo in terapia intensiva e non abbiamo molto tempo, dunque questo tempo dovrà essere utilizzato anche per il piano di rientro, che è una priorità del governo, e all'Assemblea regionale chiede un aiuto di valore e non di propaganda. Adesso parliamo di esami di maturità, la prima prova scritta di italiano comune a tutti gli indirizzi di studio che si svolgerà dalle 8:30 di mercoledì 18 giugno 2025, poi ci sarà una seconda prova scritta che riguarderà le discipline caratterizzanti i singoli percorsi di studio e prevede il latino per il liceo classico e la matematica per il liceo scientifico. Questa notizia ovviamente riguarda tanti studenti che affronteranno in estate gli esami di maturità. Adesso il meteo, oggi giornata di pioggia e freddo in tutta la Sicilia, a Palermo allagamenti nella zona di Mondello, domani ci sarà un miglioramento, ma attenzione perché nel fine settimana tornerà ancora il maltempo. Il servizio di Marco Gullà. È stato un pomeriggio di pioggia e di freddo in quasi tutta la Sicilia. A Palermo è piovuto in diverse fasi della giornata, ma non si registrano disagi per i cittadini e automobilisti, solo qualche allagamento nella zona di Mondello. Pioggia anche in altre zone dell'isola. Proprio per oggi la Protezione Civile aveva diramato l'allerta gialla, che comunque continuerà anche per domani nella fascia nord-orientale della Sicilia, sul versante tirrenico e nelle isole Eolie. Nella parte occidentale ci sarà un netto miglioramento. Questa perturbazione già dalla prossima notte si allontanerà verso lo Ionio. Domani assisteremo ad un graduale miglioramento, anche se il tempo si impronterà verso un tipo di variabilità positiva, ossia avremo ampie schiarite, spazi di sole alternati al transito di nuvolosità stratiforme che ovviamente non darà origine a precipitazione. Se state programmando una gita fuori porta nel weekend, fermatevi, perché da sabato ci sarà una nuova perturbazione in risalita dal Nord Africa che interesserà tutta la Sicilia. La fase di maltempo si protrarrà fino alla giornata domenicale e all'inizio della giornata di lunedì. E adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi torneremo con un'ampia pagina di calciomercato. Bentrovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia, parliamo di calciomercato, apriamo con la Serie C, cambia rotta improvvisamente il Trapani per la panchina, il nuovo allenatore sarà Vincenzo Torrente, ex Padova. I Granata soffiano anche l'attaccante ongaro al Catania che si consola con il centrocampista Frisenna dal Messina. Servizio di Francesco Triolo. Scatenato Valerio Antonini, scatenato il Trapani, è stata una giornata per nulla banale, quella della società Granata, con il presidente che ha stoppato il ritorno, ormai dato al 99% questa mattina, di Totò Aronica sulla panchina. Lo ha prima spiegato su X, il social network, confermando Giuseppe Pavone come direttore sportivo anche per il prossimo anno e poi annunciando il nuovo tecnico. È Vincenzo Torrente, il sostituto di Eziolino Capuano, un allenatore esperto, reduce dall'esperienza di 2 stagioni con il Padova prima dell'esonero, poco prima dei playoff, lasciando il club scudato al secondo posto in classifica. In precedenza esperienze anche con Bari e Gubbio, ma Trapani scatenato anche sul mercato. Antonini ha soffiato al Catania l'attaccante Easton Ongaro, triplicando l'offerta rossazzurra al Novara e al giocatore, che quindi ha preferito il Granata. Catania che nel frattempo ha chiuso un'operazione con il Messina per riportare a casa il centrocampista Giulio Frisenna. In giallorosso andranno Rocco Costantino di ritorno dalla Lucchese e Marco Chiarella, prima parte di stagione a Rimini. Il Catania contribuirà allo stipendio dei giocatori. Frisenna, catanese, cresciuto nel Catania, ha fortemente voluto il rossazzurro nonostante avesse sul tavolo una proposta pluriennale della Juventus Next Gen. Altra trattativa calda è quella col Picerno.
I rossazzurri avevano praticamente chiuso per il difensore centrale Andrea Allegretto e per il terzino destro Giovanni Pagliai, ma la trattativa si è al momento arenata per il mancato accordo tra i due club sulla percentuale di futura rivendita dei calciatori. Non andrà al Picerno Maffei, quindi di proprietà del Catania, ma alla Cavese. Il terzino andrà al Trento, dove ritroverà il tecnico Tabbiani. Adesso in Serie B parliamo del Palermo, primo acquisto di questa sessione di riparazione dei rosanero è Magnani, un difensore, si attende l'attaccante Poyampalo, venerdì il match invece al Barbera contro il Pisa. Marco Gullà. Il difensore Gian Giacomo Magnani è il primo acquisto del Palermo in questa sessione invernale, ma non sarà l'ultimo. Oggi la presentazione del difensore che ha lasciato il Verona in Serie A per il progetto dei siciliani. La scelta di venire a Palermo è sicuramente dettata da, anzitutto, ma inutile dirlo, per la città, per la piazza che Palermo è nella storia e per quello che rappresenta e per il progetto che c'è qui, che è sicuramente ambizioso e stimolante. Il DS Osti è al lavoro per regalare il prima possibile altri 2 colpi di livello e non solo. Uno è Joel Poyampalo, l'altro Antonio Candela, entrambi del Venezia. Il finlandese ha già accettato le condizioni del Palermo e anche il club lagunare ha trovato l'accordo con il rosanero, ma fino a quando non avrà trovato il sostituto di Poyampalo non libererà il finlandese. E allora è alquanto improbabile che l'attaccante possa essere a disposizione per la partita di venerdì sera al Barbera contro il Pisa. Candela invece è un affare slegato da Poyampalo, ma che si potrebbe chiudere contestualmente con il passaggio inverso di Diakité in Laguna. A centrocampo, infine, il preferito è sempre Mazzitelli, che vorrebbe però rimanere in Serie A. Il telegiornale finisce qui, vi ricordo che l'informazione su Antena Sicilia ritornerà domani. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata a tutti.